Grattacapo. C'è stato un momento della mia vita in cui ogni contrattempo, ogni intralcio al palinsesto ideale della mia giornata mi sembrava intollerabile. Quando succedeva qualcosa, mi ricordo, dicevo un disastro e poi mi prendevo la testa tra le mani. Mi sembrava che chiamandolo disastro, l'inconveniente, non potessi fare a meno di prendermi la testa tra le mani. Trovavo occupato un amico al telefono e prendendomi la testa tra le mani dicevo un disastro. Non riuscivo a parcheggiare, fermavo la macchina, mi prendevo la testa tra le mani e dicevo un disastro. Dire un disastro, ovviamente, non faceva che peggiorare la situazione. Passavo giornate intere a cercare di disinnescare disastri emotivi. Poi un giorno ho sentito un signore molto vecchio che ha usato la parola grattacapo. Eravamo seduti su due panchine che si fronteggiavano al Parco del Valentino a Torino. Prendevamo il primo sole della primavera, io con un libro sulle ginocchia, lui con un amico di fianco. Parlavano del problema di avere molti coetanei che uno via l'altro se ne stavano andando. Un paio erano morti da poco, uno era lì lì per passare al creatore e chissà domani a chi sarebbe toccato, chissà 3 mesi dopo chi ci sarebbe stato su quella panchina. Uno dei due ha detto: "Che grattacapo". Ecco, a me in quell'occasione è sembrato che grattacapo fosse esattamente il contrario di disastro. Che a dire disastro veniva da prendersi la testa tra le mani, mentre a dire grattacapo uno se la toglieva, si disinnescava il pericolo, lo rendeva più docile, quasi simpatico. Sentendo parlare quei due signori così vecchi, ho pensato che grattacapo era una di quelle parole che ti difendono, che vale la pena portarsi sempre dietro. Per loro la preoccupazione era la morte, che uno dopo l'altro si stava portando via tutti gli altri. Solo loro la chiamavano grattacapo, la morte. E allora tutto improvvisamente diventava più risolvibile, più contingente, perché la morte sarebbe arrivata prima o poi anche per loro, le avrebbe presi alle spalle. Ma invece magari no, vai a saperlo.